In questo momento non voglio parlare di strade, perché ho ricevuto una telefonata e la voglio condividere con voi. Ero dietro le quinte, mi ha telefonato mio cognato, sono diventato zio per l'8ª volta. È bello. Cioè, a Milano quando nasce un bambino ti arriva un messaggino su WhatsApp. Ciao, sono Matteo, sono diventato papà. È nata Martina, pesa 2,5 kg, la mamma è contenta perché ha perso 2,5 kg. Da noi in Sicilia, quando nasce un bambino, già lo devono sapere tutti, anche quelli che non conosciamo. Noi ci telefoniamo, chi è io? Ma io chi? Niente, volevo dire che è nato un bambino, sta arrivando, scendo con lo Leandro. Organizziamo i pullman, tutti con le piante e i fiori. Invadono le corsie dell'ospedale, che l'ultimo che arriva vede tutte queste piante fuori dalla stanza e dice: scusate, ma è nato o è morto qualcuno? Fa no, è nato il bambino, e dov'è? Dietro le piante. Quando è nato il mio primo nipote, pesava 5 kg, è uscito dalla sala parto col troll. Si è fermato nel corridoio e si è fatto un selfie. L'abbiamo trovato dopo mezz'ora nel tronchetto alla felicità che si dondolava. Tarzan lo volevano chiamare. Perché da noi il nome è importante, da noi il bambino si chiama come il nonno, che stavolta si chiama come suo nonno, che stavolta si chiama come suo nonno, che stavolta si chiama suo nonno, per generazione, tranne il primo che si chiama Adamo. Se il bambino non si chiama come suo nonno, vuol dire che c'è stata lite tra padre e figlio. Se fanno pace e il bambino ancora non si chiama come il nonno lo disconosce al bambino. Il bambino si avvicina, nonno, nonno, che guarda la moglie, fa, vedi che vuole quello. La moglie dice: chi è quello? Tuo nipote? Mio nipote, lo straniero. Allora, cioè, dovete sapere che io mi chiamo Francesco. A Palermo c'è una persona che si chiama Gambino. Che lui si chiama Gamba, ma si fa chiamare Gambino. Io mi chiamo Francesco perché da noi il nome segue l'età anagrafica. Allora, da 0 a 10 anni mi chiamo Francesco, da 10 a 20 Cesco, da 20 a 30 Chicco, da 30 a 40 Franco, da 40 a 60 Ciccio. Se poi ti chiamano Francesco, o stai male o stai morendo. Questo perché? Perché se tu urli Francesco, a Palermo si girano in 30. Non è come a Milano che per fare girare 30 persone devi urlare Mohamed. Che da noi i bambini crescono con i nonni, si muovono come i nonni, hanno lo stesso profumo dei nonni. Mio nipote sa di naftalina ancora oggi. Il bambino da piccolino masticava sempre. Che mangi? La caramella. Chi te l'ha dato? La nonna. Dove l'ha preso? Nell'armadio. Minchia, le palline gli dava. Fino a 12 anni non l'ha mai morso una zanzara. Lo mettevo nel balcone, non si avvicinavano manco le mosche. Che da noi i bambini, tu li vedi, cioè, a 3 mesi, c'hanno la faccia gonfia così, senza collo sono. Noi, quando sono andato a trovare mio nipote, aveva 3 mesi, ho trovato mia mamma che gli stava preparando il sugo, a 3 mesi. Ho detto, mamma, ma ci fa un sugo a bambino? Mia mamma mi ha guardato e ha detto, che fa, magari la salsiccia non ce la metto. Perché vedete tu, mamma, 3 mesi c'è il bambino. Che tu li vedi, sti bambini, proprio gonfio, senza collo, e seggiolone. Non si muovono manco gli occhi. Ogni mezz'ora passa uno con lo specchio, vede se aleta. Quando li fanno mangiare non fanno l'aeroplanino, no, fanno un giubbo. Con il cucchiaio grosso, che il bambino sente il rumore. Dice, minchia, c'è qualche cosa. Ma non si può girare, non c'è collo. Quando vede il cucchiaio, il bambino apre gli occhi. E si fa addosso per la paura. Mica mi spaventerei pure io un cucchiaio grosso così. Che papà guarda la moglie e dice, ma perché fa la cacca? Mica si spaventa. Si avvicina con la bocca, il bambino stringe la bocca e apre gli occhi così. Loro gli schiacciano le guance, gli spostano la testa e ci vira il cucchiaio, che tutta la pappa esce di lato. Che si guarda in faccia e dice, forse non c'ha fame. Che il bambino le guarda, mica il cucchiaio che è grosso, 3 ore che non mangio. Quando lo devono spostare, ci trovano vicino, sente che fa, mi aiuta a spostare il bambino, sì arrivo. Mi raccomando, non lo prendere alle ascelle perché è schizza, perché sono imbottite. Io a Catania e a Palermo ho visto bambini che giravano con un biberò di latte, che non era latte, era ricotta.
I miei genitori mi sbriciolavano le scorze del cannolo. Mica a 2 anni c'avevo un fegato grosso così. La prima parola che ho detto a mia mamma non è stata mamma, è mamma, Malox. Ma lo dai uno che mi brucia lo stomaco. Che tu pigli il bambino, lo sollevano. 1, 2, e ce lo mettono nel como. Che noi in Sicilia abbiamo tutti oggetti dappertutto, ma c'è sempre un como vuoto. Dice, ma che ci mettono in quel como? Un bambino ci mette. Con bambino sta in meno con cose che... Chiude la finestra perché un colpo di vento lo fa cadere. Il primo che entra vede il bambino e dice, che bel Buddha, dove l'avete comprato?